A Licata, al Teatro Comunale Re Grillo, una serata omaggio alla storica cantante folk Rosa Balistreri, il servizio di Giuseppe Portannese. Mi voto e mi rivoto sospirando. Una intensa, importante iniziativa è stata realizzata nel bel teatro Re Grillo di Licata per celebrare la intramontabile grandezza della folk pop singer Rosa Balistreri. Manifestazione realizzata con passione e competenza dal maestro Antonio Zarcone, coltissimo folk singer, e dal coinvolgente Fulvio Cama, grande performer tra folk, blues e soul. Entrambi con diretti artistici dalla Casa di Rosa, associazione creata proprio per mantenere in vita la voce e la storia della piccola grande Rosa. Dopo i saluti del sindaco Balsamo e dell'assessore Daddeo, il giornalista Paolo Di Giannantonio ha introdotto ospiti e videotestimonianze che hanno creato un'atmosfera di grande emozione e di sentita consapevolezza nel pubblico attento ed emozionalmente coinvolto. E a seguire le varie personali testimonianze di cultori e artisti che hanno vissuto esperienze fondamentali con la stessa Rosa Balistreri. Così Nonò Salomone, Edoardo Cicala, fondatore dei Dioscuri, Maria Cavallo, Mario Gaziano, Felice Liotti, Francesca Prestia hanno consegnato la figura di Rosa Balistreri nei suoi molteplici aspetti di umanità, drammaticità e familiarità, tra gioie e dolori, successi e drammi esistenziali. E poi le videotestimonianze di Melo Freni, Nello Correale, Gaetano Savatteri, Katia Trifirò hanno confermato la dimensione sociale e storica della cantante folk popolare Rosa Balistreri. Ma soprattutto i canti popolari eseguiti con appassionata emotività da Zarcone, Prestia e Cama, che hanno esaltato la figura ed il valore della Balistreri. Una manifestazione che onora tutta la cittadina di Licata, simbolicamente interprete dell'affetto e dell'amore che ancora vivono nella cultura popolare di tutto il mondo. Finisce e mori.